MAMMA MIA MAMMA MIA CHE BRUTTO Trollano pure ma CHICAZZA CHE SI PERMETTI DI SPARARE MA NON E' POSSIBI DA SOLO Bene Tolli in merda Dai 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 Possiamo farci Entro l'ottantesimo dovevo fare l'altro Buono Pensavo tirassi Ma in realtà io l'avevo passata un tipo un'ora prima Non ho pesciata adesso eh Noi non ho pesca Noi non ho pesca Ma tu con me? C'è che è un botto Bravo, come ho avuto spazio, dovevi per forza scaricarlo, lasciatemi spazio con gli razzi, vanno a prendere, dai dai, in 7 minuti tre gol, non fermiamoci qui, 5 a 3 per loro, largo, bastardo, gira la veloce, occhio, in realtà volevo tirarla, Disco fammela lunga, provo ad andare sul secondo palo io, Aspetta che cambio, provo a fare spawn dal centro, e qua, in mezzo, mamma mia di testa veramente, gira, gira veloce, occhio non da perdere, No, però, eh, io fantasma Da start cosa ho preso, riprovo a fartela lunga però, tiro io, tiro io, ma no, sei altissimo, veramente Vai, non ti fermare Mamma mia, è andato a vuoto Vai su, vai su, vai su, no, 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 aspetta Porta la porta, la porta, la porta, la porta, la porta Allargati, allargati Tira, tira, tira Attra, tira Quattro, entra